Se anche voi giocate spesso a Red Dead Online, su console PS4 o PS5 potete contattarmi su uno dei miei social sul PSN oppure nei commenti sotto un video per richiedere la richiesta di amicizia sul PSN e poter giocare insieme a Red Dead Online. Red Dead Online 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 Red Dead Online